La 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 Ma questo è tuo Forse ti è caduto in mare per sbaglio? Per sbaglio? Coton pioc Tannuccia Assorbenti Lattine Bombolette Sigarette Pneumatici E basta Ah quindi solo questo? Basta dicevo a lui C'è un sacco di alta immondizia Basta Basta Adesso stammi a sentire Parlo io Il mare ricopre il 71% della superficie terrestre E tu sei stato capace di inclinarlo tutto? Secondo uno studio del 2050 ci saranno più plastica che pesci E questi pesci intanto Si stanno mangiando tutta la plastica E poi noi mangiamo loro Appunto Quindi anche noi mangiamo la plastica Anche noi Esatto Quella che butti tu In questo momento gli oceani contengono oltre 165 milioni di tonnellate di plastica Milioni Di tonnellate La maggior parte sono bottiglie Sai quanto tempo ci mette una bottiglia di plastica a degradarsi? Mille anni Mille anni? E' un codonfiocco Cento anni E' una cicca di sigaretta? Cinque anni Cinque anni come me Ah cinque anni sono pochi Ma sono sempre cinque anni E' come se ogni minuto se gestassi un cavio di rifiuti nel mare Uno al minuto Tutti a mare Questa non mi sembra una spiaggia E' più una discarica Se continui così dice l'ONU Che io tra 40 anni non potrò più fare il bagno E chi ci sarà fra 40 anni? Tu? Boh Io sì Comincio ad avere paura di respirare l'aria Perché sento che è sporca E' già sporca io Ho paura di andare al sole Perché brucia troppo E tra poco avrò paura pure di fare il bagno Io non ti voglio più nuotare in un mare di plastica E se mi ammalo di una cosa brutta? Quando tu eri piccolo come me Mica ti preoccupavi Mica ci pensavi prima di tuffarti Anzi non vedevi l'ora di fare il bagno Ed io non merito la stessa cosa Continuo a vivere come se ci fosse ancora chissà quanto tempo Invece Il tempo sta finendo Sai quanto tempo ancora abbiamo per sapere il pianeta? L'unico che abbiamo ovviamente 12 anni 12 anni? 12 anni? Ma è pochissimo E non stai facendo nulla Anzi compri e butti e conti povento Compri e butti, compri e butti, compri e butti Apri belle orecchie Da oggi le regole le faccio io Usa uno borraggio invece di mille bottiglie Un bicchiere di vetro al posto di mille di plastica E basta con le cannucce Non sai bere direttamente dal bicchiere? Io sì Anch'io Tieni il tuo muzzicone qui Che è il mare, non è il tuo posacenere E poi? Riduci Riusa Rottama Ricicla E trova tu altre soluzioni Inventale Io sono solo un bambino Ma posso darti una mano? Non sei mai troppo piccoli per fare la differenza Ma neanche troppo carichi Per fare di questo mondo Un posto migliore Manca pochissimo Ma possiamo ancora fare qualcosa Devi incominciare tu Fai un love per me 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 Mamma! Sì Posso fare il bagno dopo? No! Ha detto vai Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!